Quanto? 14, 13, 70, sinistra 4 e attenzione dosso destro, 70, sinistra 4 e attenzione dosso destro, 50, destra 5, in sinistra 4, meno chiude, destra 5, in sinistra 4, meno chiude, 50, destra 5, dosata 30, destra 3, meno lunga tieni, per sinistra destra 3, sale, per dosso sinistra 4, 100 avvista fino al dosso, destra 3, tieni, per sinistra 4, lunga lunga, per sinistra 4, lunga lunga, continua e gira molto, 50, dosso, leggero, vai, per sinistra 5, 100 avvista, sinistra 5, 100 avvista, destra piena, upala cazzo, destra piena sconnessa, tieni, sinistra 4, in destra, sinistra piena su dosso, vai, 100 avvista, al dosso stai destro e taglia poco, volende, molta attenzione, dosso 2, subito a destra 3, meno 50, sinistra 4, meno lunga, spazzola e dosso stai destro, spazzola e dosso stai destro, per destra piena lunga, buona per dosso, vai, ora per sinistra piena e attenzione, dosso subito, sinistra 3, stretta 50, destra 2 più, non tagliare, per sinistra 4, 30, destra, destra 4, meno, no, destra 4, meno, no, 70 avvista, dosso lungo, per destra 5, e che cazzo, ci rimane lì in qualche dosso, destra piena, lascia e continua, in sinistra 4, dosata, in sinistra 4, dosata, destra 5, scende, sconnesso, diventa 4 all'albero, in sinistra piena, lascia, per sinistra 4, ritarda 2, per sinistra 4, ritarda 2, 50, sinistra 4, meno, continua, sudosso, 100, destra 3 più, 50, sinistra 3, subivio, 70, sinistra 3, subivio, 70, vai veloce di qua, sinistra 4 più, lascia, per sinistra 4, continua, a sudosso, 70 avvista, sinistra 4, entra, per destra 4, larga, vai, 200, per destra 4, larga, vai, 200, sinistra 4, meno, stacca e tieni, per destra 2, gira, meno, stacca e tieni, per destra 2, gira, buona tu, ok, e sinistra 3, tieni, per destra piena, 70, sinistra, sinistra 5, e attenzione, sinistra, destra 4, fra rocce, sinistra, destra 4, fra rocce, per destra 3, sudosso, 100 avvista, continua, su sinistra 5, molta attenzione, tornante sinistro, ritarda leva, 100, destra 4, lunga, per destra 3, meno, destra 3, meno, tira, 70, sinistra 4, lascia e continua, sinistra 4, lascia e continua, sinistra 3, meno, meno, sudosso, per destra 3, 70, dosso, vai, 70, per destra 3, 70, dosso, vai, 70, sinistra 2, gira, sale, sinistra 2, gira, sale, 50, destra 3, più, in sinistra 5, e destra 2, tieni, per tornante sinistro, sinistra 5, doppia, e destra 2, tieni, per tornante sinistro, sale, 70, destra, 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 piena, destra, piena, e attenzione, dosso, subito, sinistra 3, per destra 2, sinistra 3, per destra 2, 30 avvista, ah, vaffanculo, ok, tranquillo, vai, sono tranquillo, per destra 2, 30 avvista, sinistra 4, 50, alla casa, sinistra 4, sconnessa, 150, vai, al dosso, vai, 50, 150, al dosso, vai, 50, destra 5, sconnessa, in sinistra 4, 70, questa è la destra 5, ok, in sinistra 4, 70, destra 3, meno, gira, e tieni, per sinistra 1, per sinistra 1, e, destra 3, più, gira, molto, in sinistra 5, 50, occhio, non stringere, sinistra 5, 50, sinistra 4, per dosso, e attenzione, subito, destra 3, 30, ok, era il doppio dosso, attenzione, sinistra 2, meno, gira, 30, via, destra 5, ritarda, chiude 1, su ponte, chiude 1, su ponte, molta attenzione, di qua, vai, destra 4, tieni, su dosso, per sinistra 5, entra, e tornante destro, leva, 70, buona, sinistra 2, meno, 50, per dosso, vai, 50, sinistra 4, su dosso, 50, entra sinistra, per destra 2, meno, gira, entra sinistra, per destra 2, meno, gira, 150, vista, destra 4, 70, destra 4, 70, ritarda, sinistra 2, no, 50, ritarda, sinistra 2, no, 50, sinistra 3, più, ritarda, 100, su dosso, vai, 100, sinistra 4, su dosso, 100, a vista, 100, sinistra 4, su dosso, 100, a vista, al dosso, lungo, subito, destra 3, 100, a vista, subito, destra 3, 100, a vista, Bucchio, destra 3, più, per sinistra 2, per sinistra 2, per destra 3, più, per destra 2, in sinistra 4, lunga, lascia, e ritarda, entra, in sinistra 4, per destra 3, 100, a vista, sinistra 4, e destra 5, per dosso, vai, 100, sinistra 4, e destra 5, per dosso, vai, 100, e dosso, vai, 30, destra 3, tieni, per sinistra, treno, Andiamo un po' più tranquilli che... Vai, vai, destra 3, tieni, per sinistra 3, no, e dosso, vai, e dosso, stacca, per sinistra, destra 3, sinistra, destra 3, 70, destra piena, 70, per sinistra 4, su dosso, per destra piena, 30, sinistra 4, su dosso, per destra piena, 30, sinistra 4, entra, per destra 5, tieni, per sinistra 3, ritarda, 5, 50, scusa, non tu, vai, tranquillo, al muro, sinistra 4, più, 50, alla casa, sinistra 3, 50, sinistra 4, in destra 3, meno, meno, sinistra 4, in destra 3, meno, meno, su dosso, 50, sinistra 4, più, 70, sinistra 5, chiude, alla fine, per destra piena, 200 a vista, chiude, alla fine, per destra piena, vai, and tu, 200 a vista, destra 3, in sinistra 4, sale, e continua, 50, in sinistra 4, sale, e continua, 50, sinistra piena, e dosso, tieni, per sinistra 3, in destra 4, 70, questa è la 4, vai, vai, sinistra 4, entra, per destra piena, 50, sinistra 4, per destra piena, 50, oh, la roccia, destra 2, più, per sinistra 3, due ruote, per destra 3, per dosso, doppia, vai, 50, sinistra 2, meno, no, sinistra 2, meno, no, per destra 1, per destra 1, tu, 50, sinistra 5, tossata, e dosso, molla, per attenzione, destra 4, chiude, 1, no, 30, chiude, 1, no, molla di qua, questa chiude 1, sì, sì, 30, sinistra 5, lunga, continua, e tieni, bifio a destra, leva, lunga, e tieni, bifio a destra, leva, 100, sinistra piena, sconnessa, 150, stacca, per sinistra 3, meno, buta fuori, occhio qua, buta fuori, 50, destra piena, tieni, per sinistra 4, lunga, 100, per sinistra 4, lunga, 100, attenzione, dosso lungo, stai, sinistra, ma non troppo, 30, sinistra 3, per destra 4, in sinistra 4, entra, per destra 2, per destra 2, e sinistra 2, meno, 30, sinistra 2, ritarda, sinistra 2, ritarda 1, e destra, sinistra 2, per destra 1, su ponte, occhio di quanto, sì, sì, ciò va, destra 2, tieni, per sinistra 3, e alla roccia, sinistra 1, gira, alla roccia, sinistra 3, destra, sinistra 3, per attenzione, destra 1, più, gira, su ponte, 30, occhio, gira, su ponte, 30, sinistra 4, su dosso, destra 5, 70, sinistra 4, su dosso, per destra 5, 70, destra 3, doppia, per destra 4, no, dubbia, per destra 4, no, per sinistra 5, e ritarda 3, ritarda 3, 100, a vista, sinistra 4, lunga, stacca, tornante destro, su ponte, leva, Bucchio, tornante destro, vai, sinistra 4, gira lunga, e continua molto, per destra 4, e destra 3, gira lunga, continua molto, per destra 4, e destra 3, lunga lunga, vai, destra 4, e destra 3, 50, 50, a vista, all'albero, sinistra 2, 70, destra 1, no, 100, a vista, sinistra 4, lascia, per sinistra 3, gira, apre, lascia, per sinistra 3, gira, apre, e sinistra, destra 4, 30, sinistra 4, sinistra 4, 30, destra 2, tieni, per sinistra 4, ritarda 2, 50, tornante destro, ritarda, tornante destro, ritarda, 100, dosso, vai, no, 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 un semiacchio, Danno? Sì, semiacchio, fanculo, aspetta che c'è, vai, va,